Col sole e con la pioggia noi usciamo perché San Cataldo possa attraversare le strade di Taranto, le case, benedire i negozi, benedire i bambini e portarci un cammino di pace. E' bastato procurarsi un ombrello o un cappuccio, Taranto a fede non ha mancato l'appuntamento con la grande processione a terra del patrono San Cataldo. Dopo il pellegrinaggio in mare dell'8 maggio, il 10, il simulacro argenteo, viene issato sul carro pieno di fiori e accompagnato dal capitolo metropolitano e da sacerdoti, diaconi, seminaristi, le confraternite, gli scout e i cavalieri del Santo Sepolcro. I momenti di preghiera sono stati intervallati anche in questa occasione dai complessi bandistici della città, Paesiello e Santa Cecilia. Il percorso è stato precauzionalmente ridotto dal comitato dei festeggiamenti a causa delle avverse condizioni meteorologiche. Grande però è stata la partecipazione dei fedeli anche dinanzi al balcone della Chiesa del Carmine per ascoltare il discorso dell'arcivescovo e la sua benedizione, prima di tornare sull'isola antica, una sosta sul ponte girevole per assistere ai fuochi pirotecnici.